Siamo a vedere se riesco a fare sto cazzo di cosa, è già la terza volta che stoppo perché mi chiamano, che cazzo succede? Allora, finalmente, qui ci sta questo, quindi io lo porto... Ah no, ecco, lo devo portare di qua? Devo portarlo di... ah, qui ci sta la piattaforma Di qua, vuoi di qua? Di qua e... Allora, quindi devo portarlo dove è la piattaforma? Ok, fantastico Devo fare così Prendi Eh, ma Cristo, eh È un osso duro, mmm Se facessi... Sì, eh, però dai, non è... Non lo voglio Le Allora Allora Hm E torna... Oddio! Oddio, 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 oddio. Hai capito? Ecco, e mo dove cazzo è arrivato? Devo salire sopra. Allora. Sta qua, quindi se la faccio... No, qua fa il giro, quindi devo fare qua, qua... Ok, è arrivata, è arrivata, perfetto. Ho finito, ho finito, ho vinto! Basta, sono in questione, basta. Chi ha che cacca la minchia prima mattina? Sarà pocio. Ah, ecco, quindi mo la devo portare di qua. Oh, what the fuck, what the fuck. E vedi se si muove. Ah, però, cioè, è incapace questa cosa, cioè, devo fargli fare tutto io. Eh! E la madonna, e la madonna. Su cosa pieni lo vigino muro. Le scale della libertè, egalitè, fraternitè, c'è l'acqua! Help! Che minchia... Oh, vedo una luce. Diabolical Koi Pond. Ehi. This game is completely original and not derivated of any worldview. Scusate. Scusate, scusate. È ora? Eh, no, capì perché è ora? Ah, ecco. Porca puttana! Ecco, e ora? Cosa abbiamo risolto, scusami? Scusate. Ah, ma lì c'è stata dell'acqua. Forse devo inondare tutto? Mistero della fede? Ah, ecco. Se cazzo ci vai dentro, però, possibilmente. Scusate. Scusate. Scusate, io avrei un'idea. Oh, ecco. Ah, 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 ah. Oh my god, oh my god. Poo. Eh, sì, è un paio di palle. Minchia, quanti. Oddio, c'era andata. Ecco. E mo? Ah, forse devo rompere l'acqua. Cioè, eh. Scusate, sennò. Eh, ma vedi, non cade sta zoccola. Buh, proviamo. Ah, cazzo. Dovevo rompere quelli di sopra, forse. O no? E vedi quell'acqua di merda che non scende? Ehm, porca troia, porca troia, tralalalalalalalalala. La, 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 la. Oh. Questa stanza La odierò a morte A vita, a vita, a morte No, così non va Così non va Così che va E rompiti Acqua del cazzo Sì, vabbè Non è successo niente Faccia divertente Bah Ah, et voilà Ecco E adesso Ecco qui E adesso, e adesso, e adesso Ma che cazzo Qui c'è questa porta Ah, ecco qui No che non va No, sì che va No che non va No, sì che va Ah, di qui Ok We don't come back In decine Skills Ready Ma che cazzo Ma no, dai Però, eh Ma no, ma che cazzo è sta cosa No, ya Non, no Ma è porca di una puttana Ma ya Ma che cazzo Cazzo Eh, vabbè Incapace di intenderti volere Ma Ora disinstallo questa modalità Questa mappa Questa mappa Assa fa Muovici, muovici, muovici Perché sto qui Un'altra volta Oddio No, mi viene quella stanza Di merda Ah, va bene, è aperta Scappa Ok E uno E due E tre E quattro P5 E se S S Muovici, muovici, muovici E un'altra volta Questa qui è aperta E' questa qui, no? Adesso, non Per fare qualcosa, ma Ma devo capire E dalle Allora, di qua Ma se c'è la freccia Dice di andare di qua Why don't you come back E vai tre ore a rompere blocchi E vai tre ore a rompere blocchi Un circuito? Un circuito deve essere per questa Ok, andiamo da questa E non funge E non funge Ma vaffanculo E qui dickoничe E qui è un'altra volta Sì, una storia più